al volante della tua auto in viaggio verso quei monti osteri la visione di cartoline dei colori così perfetti da lasciarti essere fatta ma a continuare il viaggio verso la meta del cuore fermarti ai piedi delle alpi respirare quell'aria così fresca e leggera da riempire i polmoni quasi fosse una superba insufflazione di aromi di quelle piante d'erbe così pungenti da farti quasi perdere i sensi rigenerata da quell'alchimia di vitamine naturali riprendere il viaggio con quella voglia di arrivare prima per giungere in quel loco a te tanto caro per condividere con l'amica del cuore sedute davanti casa nel bel mezzo di una natura montana rigogliosa di verde e di fiori lo spettacolo innanzi in un sorriso di quelli che a volte servono per ridarti il senso della vita la meta del cuore testa e voce di mauro mazza grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti